Negli ultimi anni abbiamo assistito a delle vere e proprie rivoluzioni sia nel campo dell'ablazione di alcune aritmie come la fibrillazione atriale, sia nell'impianto di dispositivi quali i pacemaker e i defibrillatori. Per quanto riguarda l'ablazione della fibrillazione atriale, si sta diffondendo sempre di più la metodica innovativa dell'elettroporazione. Questa metodica unisce una rapidità di utilizzo, che viene sempre eseguita con paziente del tutto sedato, ad una sicurezza che è maggiore rispetto alle altre due metodiche, quali la radiofrequenza e la crioablazione. Per quanto riguarda l'impiantistica di pacemaker e defibrillatori, invece, si sta diffondendo sempre di più la tecnica della stimolazione dell'area della branca sinistra. Consiste nell'utilizzo di un solo catetere per stimolare entrambi i ventricoli e farli contrarre in maniera pressoché simultanea in modo da prevenire o trattare lo scompenso cardiaco. Al Maria Cecilia Hospital di Cotignola, Ravenna, eseguiamo di routine queste procedure innovative. Per approfondire questo e tanti altri argomenti vi invito a seguire i miei canali social Dottor Placentino Filippo, cardiologo e aritmologo.